ragazzi e bentornati in questo nuovissimo video. Allora, oggi in questo video vi mostrerò la mia collezione di paper squishy. Per chi non sapesse come si fanno i paper squishy, a breve posterò un video su come farli. E invece chi non sapesse proprio cosa sono in sintesi i paper squishy, sono degli squishy fatti con la carta e un po' di scotch. Poi nel tutorial vedrete il resto che dovrete usare. Oggi vi farò vedere la mia collezione. So che ho fatto un video già tanto tempo fa, però ho fatto un aggiornamento e ce ne sono molti di più. Quindi ve li farò vedere tutti una alla volta. Iniziamo! Il primo che vi faccio vedere, scusate, non fateci caso al mio lenzuolo, è Stitch, che ho stampato perché ho provato a disegnarlo 8 volte e non mi è mai riuscito bene. Però l'ho colorato io, almeno quello. L'ho stampato e mi piace lo stesso. Anche se è stampato, tanto è solo uno che ho stampato. Gli altri li sapevo fare. Poi un profumo di Chanel Paris. Questo è molto molto morbido. Poi questa piadina kebab, che ho usato la vera carta stagnola per fare proprio l'effetto lucido. Scusate, avevo chiuso bene la porta. Una borraccia d'acqua. Oddio, una borraccia, una bottiglia d'acqua. Poi tela pesca. A proposito, se siete team pesca, scrivete hashtag team pesca. Mentre se siete limone, scrivete la stessa cosa. Basta che scrivete team limone, non team pesca. So che inizierà una guerra nei commenti. Comunque io team pesca. Questo logo di YouTube, molto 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 bello, anche se è duro, però vabbè. Questo ketchup, super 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 bello, mi piace veramente tanto. Poi questo che è uno dei miei preferiti, che sono i cereali Fruit Loops. E ho fatto anche il codice a barra qua sopra e anche sotto. Li lancio perché poi dopo li devo risistemare. Poi Cheryl, per chi non lo sapesse, è un attore, un'attrice di Riverdale. Poi questo cupcake arcobaleno. Questa farina della Barilla. Un evidenziatore giallo. Super super bello e anche molto morbido, perché quelli nuovi di solito sono quelli più squisciosi, quelli più morbidi. Poi mano a mano si fanno sempre più vecchi e quindi più duri. Non ho mai capito sta cosa. Questo biberon, che non è venuto tanto bene perché, vabbè, dettagli. Questo pancake, che non è morbido perché ci ho fatto tipo 3 strati. Pensavo fosse super morbido, ma invece non è morbido come sembrava a me. E questo l'ho fatto con una mia amica. Se prossima volta viene, vi farò vedere anche i squishy suoi in un video. Che l'ha fatto non uguale a me, in modo diverso però. Le patatine San Carlo, classiche. E qua tutti si confondono perché pensano che c'è scritto 1809, ma in realtà le patatine San Carlo non sono state inventate nel 1809, impossibile. Qua c'è scritto 180 grammi, cioè G, che l'ho fatto in minuscole, quindi sembra un 9. Bellissimo. Questo che è una busta delle campanelle che già, se non sbaglio, vi avevo fatto vedere nel vecchio video, dove con 50 euro, con 15 euro di spesa si prendevano queste buste con le campanelle di Natale, che se non sbaglio anche l'anno scorso avevano fatto, perché questo è di 2 anni fa. Poi un telefonino Keway, cioè la maggior parte dei squishy che faccio sono kawaii e 3D. Poi il pacchetto di Ringo che ho fatto con la vera confezione, ci ho messo solo l'ovata all'interno. E ho fatto lo stesso, scusate, ho fatto lo stesso con gli Oreo mini, che sono bellissimi, anche super slow rising. Poi una lattina di Coca-Cola, questa è molto buffa.
una banana con la glassa. Poi gli spaghetti della Barilla. Molto molto belli, mi piace un botto il disegno, guardate. Poi il burro Valle Soia. E mi piace veramente un botto, fatto fronte retro e anche sopra e sotto. Facebook, che mi piace veramente tanto. Hello Kitty, e questo mi piace tanto non per il disegno, ma per una cosa che mi sono scordata. Per chi la sa, legga nei commenti. Scusate ragazzi, ho stoppato il video, non so perché, ma continuiamo. Il dentifricio mini, però vabbè. Una torta 3D arcobaleno, che io in questa mi sono impegnata molto e mi piace un sacco il risultato. Non è tanto morbida, ma mi piace un sacco la texture, cioè non so insomma che significa, però va bene lo stesso. La texture pensavo fosse il disegno, ma in realtà si dice semplicemente disegno. Vabbè, fatemi sapere nei commenti cosa significa texture. Mi è arrivata una notifica dal telefono, vabbè. Poi questo mini logo di YouTube che vi ho fatto vedere nel video scorso, cioè nel video scorso degli squishy. E ecco perché ho rifatto il logo di YouTube, perché era per farlo più grande. Poi una fetta d'anguria. Mi ricorda un sacco l'estate l'anguria. Non so perché parlo così, però vabbè. L'olio d'oliva. E qui dietro c'ho scritto tipo le informazioni, anche se non c'è scritto niente. Fare la scrittura del dottore. Poi una calcolatrice. Molto morbida e super solarizing. Poi questo mondo che l'ho fatto nella lattina perché mi ispirava, mi piace tanto. Qua ho fatto l'Africa e poi gli altri non mi ricordo. Poi fulmine, molto semplice. E il Cilgai. Questo non l'ho stampato, non ho fatto niente, ho disegnato io. Ci ho messo tanto tempo. Infatti si vede. Ho provato a fare pure i dettagli. Qua il pantalone, la mano nella tasca. E sono abbastanza fiera del risultato. Poi il pacco Nesquik. E mi piace veramente tanto. È bellissimo. E ci ho messo un sacco per fare il coniglio. E il latte con le goccioline. Non mi ricordo se nel video scorso degli squishy ve l'avevo fatto vedere. Però tanto vale farlo rivedere. Molto semplice. Questo che è il più morbido di tutti secondo me. Il telefono. Non quello là vecchio che vi ho fatto vedere, quello là senza faccina. Questo qua è morbidissimo perché l'ho fatto con quella roba che si prende da dentro i cuscini o i pupazzi, ma non mi ricordo come si chiama. E qua ci ho fatto le app che mi piacciono di più: YouTube, Facebook, le chiamate e musica. Qua c'è scritto 12:03:50 perché l'ho fatto proprio alle 12:50, quindi ho voluto salvarmi questa cosa. La Nutella, vabbè, non può mai mancare il mio amore proprio. Il bubble tea. E quando di solito faccio degli squishy ai miei nonni, per esempio, al posto di dire bubble tea dico succo di mirtillo, perché se dico bubble tea loro non ci capiscono niente, il loro cervello va in blackout. Poi l'Airwrap, che non è venuta per niente bene, perché non è proprio così che è l'Airwrap. All'epoca, cioè, non sapevo manco che era l'Airwrap. Poi dopo aver fatto questo ho capito che cos'era. Pensa io stupida che come sono. Poi il cubo di Rubik, fatto anche questo in 3D, che mi piace tanto.
E già risolto, perché se lo facevo mischiato non ci capivo una mazza. Non capivo se questo arancione l'avevo fatto anche qua, non so. Poi Bingo, di Bingo e Bluey. E per chi non lo sapesse è un cartone animato che si vede spesso mia sorella. Me lo vedo anch'io perché mi piace. Non prendetemi in giro, per favore. E anche Bluey. Non potevo lasciare solo Bingo e non fare Bluey, ovviamente. Sono le due protagoniste e mi piacciono veramente tanto. Quella che mi piace di più però è Bluey. A proposito, qual è il vostro personaggio di Bingo e Bluey preferito? Se l'avete visto o se lo conoscete. Poi la colla stick, quella là che di solito si porta a scuola. Bellissimo. Oddio, che bello suono che ha fatto. Bello. Poi qua abbiamo Mike e 11. Ho provato a farli ma mi è venuto da schifo. Ho provato, però vabbè. Ah, per chi non sapesse chi sono Mike e 11, sono dei personaggi di Stranger Things, che è una serie TV che io adoro. Però il mio personaggio preferito è Max. Però ho fatto Max e ve la farò vedere proprio adesso. Ecco qua, ho fatto il mio personaggio preferito di Stranger Things, che è Max. È davvero bellissima e ne vado abbastanza fiera. Guardate qua, avevo scritto Max, però non si legge più. E mi piace un botto. Sono davvero tanto tanto fiera. Scusate che ci sono i miei cugini. Ci sta mia sorella e mio cugino che stanno reagendo al video. Poi questo pianoforte che non ho fatto io, me l'ha fatto mia cugina. Solo che non è venuto tanto morbido. Cioè, se lo squisci così non è morbido, ma così diciamo che è abbastanza squiscioso. Poi il Nyan Cat, che è uno dei meme più belli del mondo, secondo me, perché mi piace un botto la grafica, diciamo come l'ho fatto. E mi piace un botto anche la morbidezza, perché è proprio uguale a un cuscino. Mi piace veramente un botto. Dicevo, poi questa Fanta, che come in un vecchio video vi ho detto che l'ho avvolto scotch tipo mummia, perché si era rotto tutto qua come vedete. E mi è successo, perché guardate si è rotto qua. Questa mi sa che la rifarò perché è proprio brutta. Poi ho fatto le Skittles arcobaleno e vorrei fare quelle verdi perché voi direte, ma cosa cambia? Cambia perché queste sono quelle dolci, mentre le verdi, se non sbaglio, erano quelle là salate, come si dice? Acide. Tipo le caramelle acide. Poi, oddio, aspetta, non ci arrivo. Questo hamburger super morbido e dentro ci ho messo il formaggio, l'hamburger, la cipolla, i 2 pomodorini e l'insalata. Poi questo dado in 3D e adesso vi faccio fare un gioco. Se esce uno vi iscrivete, se esce 6 mettete like. 6! Poi questa Nintendo che volevo farla nera, ma poi ho pensato che non si vedevano gli occhi e la bocca, quindi ho deciso di farla bianca, diciamo la schermata della home quando tu accendi appena la Nintendo. Poi un'altra Coca-Cola, solo che è nella borraccia, diciamo nel bicchierino qua con la cannuccia. La cannuccia non l'ho fatta squishy perché di solito quando fai quando devi riempire con il cotone uno spazio molto piccolo è difficile, quindi non l'ho fatto, ho riempito solo qua. L'ho ritagliata un po' storta, ma vabbè. Poi SpongeBob, un po' in 3D. E sembra strapico, ma non lo è, perché non so fare bene gli occhi, quindi li ho fatti così. Poi una palla da basket. Avevo fatto anche la palla da calcio, ma dato che c'è mio cugino, gliel'ho regalata.
Poi il topino del meme Dance Rat, e che vi faccio vedere, è bellissimo, veramente bellissimo. Qua si è rotta la mano, l'ho fatto la fasciatura ed è veramente carino. Tin tin tin. Poi la colla vinilica, perché non potevo non fare la colla vinilica se prima ho fatto la colla stick. Molto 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 bella. Scusate, non riuscivo a prendere lo squishy. La bandiera dell'Italia, e ne vado abbastanza fiera, sia per la squiscezza sia per il disegno. Il latte, che ho provato a fare 3D ma mi è venuta una schifezza, ma va bene lo stesso perché non è 3D e c'avevo anche poco cotone in quel giorno, quindi è venuto di schifo. Lo scudetto del Napoli, sì, tipo Napoli, non mi insultate perché chi tifa una squadra non significa che non vi dovete iscrivere, eccetera, eccetera. Napoli è, diciamo, la mia squadra preferita, infatti tifo Napoli. Chi è che con me tifa Napoli? Grazie. La palla da pallavolo, perché come sport, oltre a canto, che è il mio sport preferito, faccio anche pallavolo. Scusate, pallavolo. Che anche pallavolo mi piace, solo che è molto stancante, per esempio. Oppure, nel pallavolo ho la sfiga. Cioè, vi racconto nel frattempo che squiscio. Aspetta, scusa, sto pensando perché non mi ricordo. Allora, praticamente la sfiga sarebbe che quando io faccio, vabbè, lo butto a terra. Quando io faccio le schia, cioè quando dobbiamo fare un esercizio, per esempio il bugger, quando lo faccio senza che il maestro mi vede, lo faccio bene. Poi quando mi vede lo faccio uno schifo e me lo deve insegnare e me lo deve rimparare 8 volte. Le Doritos, poi volevo dire, Doritos, che sono state sempre uno dei miei primi, e infatti non si legge niente, però il disegno mi piace. 40 grammi, qua, bellissimo. Poi, aiuto, sono quasi finiti, ragazzi, Poi i fazzoletti Tempo, piccolini ma carini. E molti dicono che non è Tempo, è Gempo, sono solo 2 qua, ma non credo proprio che si dice Gempo, che il nome è Gempo, spiegatemi che nome è Gempo. E io penso che si chiamino Tempo, che è molto più sensata la cosa, perché è tempo di soffiarsi il naso. Comunque, il coniglietto, che mi piace molto, l'ho fatto molto carino e anche molto morbido, molto grande. Guarda, ve lo faccio vedere rispetto alla mia mano. È molto molto più grande. Poi le tic tac agli agrumi. Queste le fate totalmente a caso perché non mi piacciono, però le tengo, anche perché ho fatto il codice a barra all'incontrario. Però non fa la differenza. Poi l'hashtag quarantena, solo che c'è scritto in inglese. E sotto c'è scritto casa uffa. Poi questo cubo di ghiaccio, super carino. E dato che dovevo colorare tutti e 6 i lati, mi si è scaricato il colore, quindi per dietro ho usato un colore differente. Ma è normale, il ghiaccio potrebbe avere qualche sfumatura diversa. Poi queste forbici, perché non mi sono venute bene. Sono troppo piccole. Questo hamburger, molto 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 bello, mi piace veramente tanto, solo che non è come quello in 3D. Ci ho messo l'insalata, l'hamburger, le patatine. C'è gente che mette le patatine dentro l'hamburger, io non l'ho mai provato, però l'ho messo lo stesso. Poi questo qua che è un controller, cioè un joystick militare, e è venuto bruttissimo e super mega non squishabile,
perché perché ci ho messo l'ovatta a pallina così, senza aprirla, ed è venuto cioè durissimo. Se lo lanci in testa a qualcuno lo mandi al pronto soccorso. Poi uno dei miei primi dopo la zucca, che è la soda, che mi piace un botto, guardate. Soda. Bella soda pop, bella soda pop. Poi il simbolo della Nike, solo che sembra una banana nera. Una banana marcita. Marcita si dice. Boh, vabbè, non sono brava in grammatica. Poi l'unicorno disegnato io. Sembra stampato? No, però lo dico lo stesso che l'ho disegnato io perché mi piace. È abbastanza bello. Poi questo computer della Apple con sopra questa scritta arcobaleno e sotto la tastiera con appunto tutte le lettere e i numeri. Poi il simbolo dell'Adidas, perché l'ho fatto entrambi, altrimenti qua si scatena una guerra. Un'altra guerra. Poi questo gelato super carino e ci ho messo fragola, banana e puffo. Anche se a me non piace il puffo, cioè mi fa arrabbiare il fatto che non so che cosa sia puffo. Hanno ammazzato un puffo e tramite il sangue hanno fatto il gelato? Boh. Poi Gdag Dig Dag Da O, che sarebbe il meme del chicken nugget. Poi il mio primo squishy, che è stata la zucca. Infatti non è più morbida ma è durissima, però il disegno mi piace lo stesso. Questo latte, solo che non è 3D. Bello, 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 bello. Poi questa mela verde sdentata, perché la mela al giorno toglie i denti, tornano al dottore. Poi questo qua che sono le Pringles. Queste non mi piacciono più, perché mi piacevano una volta, però adesso non mi piacciono più. Rimangono gli ultimi due. Il primo è questo gelatino, che doveva essere un gelato carino, poi mi ci dà un'altra cosa, però mi piace lo stesso. Sembra un astuccio. E infine l'ultimo, che è il più morbido di tutti, prima del telefono, infatti l'ho messo al primo. Poi questo qua, che è il quaderno, ed è super morbido, raga. Mi piacerebbe un sacco squisciarlo 1000 volte, ci gioco ogni 2 secondi. Bene ragazzi, spero che questo video vi sia piaciuto. Lasciate un bel like, iscrivetevi al canale e condividete con tutto il mondo. Ciao!